Ciao a tutti pipistrelli e pipistrelle, bentornati sul mio canale, benvenuti se siete nuovi. Come da titolo, oggi realizziamo ben due look con la Interstellar Smoky Palette di Douglas, questa bellissima palette sui toni del blu. Realizziamo un look più grafico per vedere come rende il prodotto su una cut crease ed uno smoky eye per testarlo invece su un look più sfumato. La palette contiene 14 colori con texture diverse ed un pennello doppio. All'interno ci sono 4 matte dalla texture abbastanza spessa, molto secchi quindi difficili da swatchare, sembrano quasi dei pigmenti puri. Ci sono 6 metallizzati di cui 4 specchiati e 2 leggermente metallici. Infine ci sono un glitter blu a base abbastanza cremosa e 2 colori a base opaca con un finish glitter ma solo superficiale. Il primo look inizia mettendo Misty Blue nella piega, che è questo super pigmentato color ottanio, è assolutamente sfumabile e stratificabile per fortuna, visto che alla palette manca un colore di transizione e sfumare questo è l'unica soluzione per averne uno. Ho poi cercato di scurire l'angolo esterno con Gravity Grey, che è questo grigio a base verde, che mi piace a dire il vero tantissimo, ma mi sono resa conto che non è adatto per appunto l'angolo esterno, perché è più chiaro del colore precedente, quindi ho intensificato la zona poi col nero, che si chiama Black Hole, ed è davvero pigmentato, anche usato sugli altri ombretti. Dopo aver realizzato la cut crease col correttore, la vado a riempire partendo dalla coda esterna e inizio con Meteor, il grigio scuro metallico. C'è da dire che questi metallici sono molto portabili perché non sono brillantissimi, quindi probabilmente sfumati non sono male, nemmeno usati nella piega. Accanto, verso il centro, ho messo Cosmic Dust, che è un argento con una leggera sfumatura malva. Al centro della cut crease ho messo Comet, un nude malva specchiato, davvero molto bello, uno dei miei preferiti forse. In tutta la porzione interna e sul bordo della cut crease ho messo Stardust, che è lo specchiato rosa pallido. Per concludere il look ho usato Moonlight e Milky Way, che sono l'argento metallico e il bianco opaco, li ho usati nell'angolo interno dell'occhio e di nuovo l'ottanio sotto la rima ciliare inferiore. Il secondo look è più rapido e richiede meno precisione. Ho voluto valorizzare il grigio che abbiamo usato prima, Gravity Grey, e l'ho usato stavolta nella piega come colore di transizione. Ha uno stupendo sottotono verde ottanio. Ho provato ad aggiungere Galaxy, che è quel colore particolare a base nera opaca, riflessato argento, con sopra in superficie dei glitter rosso-viola. L'ho messo sulla palpebra ma non è abbastanza opaco e coprente per essere usato da solo senza una base nera sotto. Sarebbe preferibile utilizzare una base cremosa, ma in questo caso ho scurito la palpebra e la piega con il nero opaco che c'è nella palette, che è molto scrivente comunque. Ho poi provato anche Nebula, che somiglia molto a Galaxy, ha una base opaca grigia riflessata argento e sopra però ha i glitter blu. Anche questo non ha un impatto così decisivo sul look da lasciarlo come unico colore sulla palpebra, quindi ho usato lo shimmer Galactic Blue, che grazie alla sua formula cremosa ha una presa molto più solida sulla base di ombretto. Vedrete nelle immagini finali che ho aggiunto anche dei veri e propri glitter liberi rossi sulla palpebra per richiamare questa stupenda matita color vino che ho usato sotto la rima ciliare inferiore e sulle labbra. In generale la palette è molto carina, non è secondo me facilissima da usare, soprattutto per quanto riguarda i colori opachi, perché essendo molto secchi la sfumatura richiede un po' di tecnica e un po' di pazienza. I metallici sono molto carini, soprattutto gli specchiati. Non amo i due glitter a base opaca perché hanno una formula che secondo me è davvero antiquata. In generale mi è piaciuta comunque e la riuserò. Se vi è piaciuto questo video lasciatemi un pollice in su qua sotto, iscrivetevi al canale. Un bacione, ciao ciao!